attraversami il cuore non lo circondare che la tua presenza irrompa non bussare spalancami l'anima all'amore che non ti basti entrare nella mente nei pensieri sconvolgili e non ti limitare ma ne possesso tuo del mio il sentire che dopo di te io non riesca più ad amare a gioire a desiderare negami godimento alcuno se da te e da te soltanto non lo possa bramare prastornami i sensi ed imparando a farlo insegnami ad amare